dopo la pioggia viene il sereno, brilla in cielo l'arcobaleno, è come un ponte imbandierato e il sole vi passa festeggiato. È bello guardare a naso in su le sue bandiere rosse e blu, però lo si vede, questo è il male, soltanto dopo il temporale. Non sarebbe più conveniente il temporale non farlo per niente. Un arcobaleno senza tempesta, questa sì che sarebbe una festa, sarebbe una festa per tutta la terra, fare la pace prima della guerra.